Musica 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 Da per tutti ci becchiamo Non ci togliamo Benvenuti, benvenuti a tutti quanti Serata particolarissima questa sera Maria di Camerota Grande una serata, clima abbastanza mille Vedi già il sovrapporto che succederà questa sera Serata organizzata in volontà dei commercianti e degli albergatori di Maria di Camerota con il patrocinio del Comune di Camerota ma soprattutto con il grandissimo aiuto della Proloco Camerota e il suo mitico presidente Ginetto del Gallio Serata, vi dicevo, ho voluta fortemente per un tema particolare ovvero festa pop folk dell'ospitalità Vogliamo aprire ufficialmente la stagione estiva in questa data a cavallo del 1 maggio e regalare ai nostri ospiti un aspetto di cocktail di benvenuto con qualcosa di molto simpatico All'inizio ci saranno appunto gli amici che venite qui che sono l'antica quadriglia di San Giovanni l'antica quadriglia di San Giovannese seguiranno poi Mare Forza 7 storica band di Maria di Camerota degli anni 70 probabilmente ancora tutti belli in piedi che fanno ancora tanto rumore e molto molto bravi quindi io vorrevo ringraziare tantissime cose per tutta una persona in particolare Mariella Mariella che è la presidente dell'associazione di commercianti che ha fortemente voluto questa serata insieme con tutti gli amici albergatori e commercianti di Maria di Camerota ovviamente noterete da quelle parti un omino in blu che è il nostro mitico giocchino di Cusati nel mondo web tv ciao Jack mi raccomando facci fare quella figura perché se la voi dove le mazzate non ce l'ha di nessuno e lo sai bellissimo bene io non voglio rubare altro tempo a questa serata apriremo quindi ufficialmente con gli amici dell'antica quadriglia di San Giovanni buon divertimento a tutti grazie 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 a tutti. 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 Ciao. Ciao. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Genaro, come tu. No. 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 penso che è stato gradito poi sicuramente sicuramente voglio straccare la polizia non so quando mi ha avuto il domone con la vostra con il carnevale fatta per bene con tutte le cose e la vediamo in tutto il suo interno abbiamo già accettato benissimo ancora un grosso applauso all'antica squadra di San Giovannese grazie ragazzi e si continua con la grande musica questa volta quella dei Maracorz 7 antica band di Maria di Camerota che perde che perdono oltre di tempo la confondazione che viene da circa ovviamente dal tempo qualcuno è cambiato vabbè poco male però è importante continuare e io mi coni di loro ora sono molto molto con investimenti io anche per te mi coni mi coni Lasciami andare a un disco par Con lui si sente insieme noi Vita bella rinna Vita scarsa rinna Vita blanca rinna Vita blanca rinna Vita blanca rinna La compagnia I'm so nicova Mabak da nenei da E mai sono tu, la voce che neva Checa un'uncita, un'interventiva Ma è la mia, che c'està E tu a neve, che c'està E tu a neve, che c'està E tu in casa prima Perdi me mangiando l'inconia Mi, casalità Mi, da cantarca Mi, da cantarca Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie Buonasera a tutti Grazie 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 a tutti Mi respira l'aria, perché che senza gloria, continuo da sul divano, faccio stelle di battone, e spesso è la gloria. La gloria, anche con l'aria, anche con il sale, anche con il sole, sciogli questa neve, che sotto dal mio vento, aspetta la gloria. La gloria, anche con l'aria, anche con l'aria, anche con il deserto, nasce un po' e spesso è la gloria. La gloria, anche con l'aria, anche con il divano, faccio stelle di battone, e spesso è la gloria. Grazie! Grazie! Grazie anche a voi! Grazie! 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 Grazie!